Vento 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Via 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 Difficile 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 Gonna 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Diventare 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 Bambino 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 La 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 Giocattolo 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 Vento Vento Le scale Le scale Via Via Difficile Difficile Gonna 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Diventare Diventare Bambino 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 La La Giocattolo Giocattolo Medico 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 Cibo Cibo Settimana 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 Capo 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 O Piede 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 Metropolitana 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 Io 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 Inizio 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 Medico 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 Cibo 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 Settimana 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 Gruppo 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 Capo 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 O O O Piede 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 Metropolitana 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 Io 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 Inizio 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 Tanto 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 Ricco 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 crescere cappello cappello amore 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 perchè perchè signore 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 soffio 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 milione milione tanto tanto ricco ricco cappello amore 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 taglio taglio amore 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 suono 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 amico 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 collina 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 sopra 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 amore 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 pranzo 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 amore grazie grazie giusto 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 taglio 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 perdere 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 suono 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 amore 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 collina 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 sopra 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 arancia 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 pranzo pranzo grazie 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 olio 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 tutti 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 forte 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 porta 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 morire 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 speranza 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 sì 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 attraverso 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 Prendere. Nota. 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 Olio. Olio. Tutti. Tutti. Forte. Forte. Porta. Porta. Morire. Morire. Speranza. Speranza. Sì. Sì. Attraverso. Attraverso. Prendere. Prendere. Nota. Nota. Gettare. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Melone. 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 Tubo. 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 Addio. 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 Piacere. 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 Riempire. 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 Permettere. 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 Gesso. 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 Tenere. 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 Gettare. A buon mercato. A buon mercato. Melone. Melone. Tubo. Tubo. Addio. Addio. Piacere. Piacere. Riempire. Riempire. Permettere. Permettere. Gesso. Gesso. Tenere. Tenere. Gioco. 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 Lato. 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 Poi. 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 Spazio. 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 Uomo. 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 Odiare. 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 Arriso. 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 Condurre. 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 Cancello. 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 festa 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 gioco gioco lato lato poi poi spazio spazio uomo uomo odiare odiare riso riso condurre condurre cancello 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 festa festa combattimento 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 Volontà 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 Mettere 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 Luna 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 Modificare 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 Lotto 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 Attraversare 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 Benvenuto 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 Combattimento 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 Volontà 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 Mettere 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 Modificare Modificare Lotto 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 Attraversare Attraversare Atraversare Telefono Telefono Benvenuto Benvenuto Che cosa? Che cosa? Risposta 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 Sposare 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 Sorpresa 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 Dare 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 Mare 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 Cane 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 Perdona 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 Finere Finare Finire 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 Terra Risposta Risposta Sposare Sposare Sorpresa Sorpresa Dare Dare Mare Mare Cane Cane Chiave Chiave Perdono Perdono Finire Finire Terra Terra Piazza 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 Scalata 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 Assetato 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 Spazzola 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 Parlare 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 Nonna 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 Disco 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 Giovane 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 Sapone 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 Vicino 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 Piazza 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 Scalata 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 Assetato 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 Piazza Parlare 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 Giorno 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 Gusto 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 Mese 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 Cugino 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 molto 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Cervo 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 Polizia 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 Hamburger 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 Piano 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 Giorno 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 Gusto Gusto Mese mese cugino cugino molto molto carta geografica carta geografica cerbo cerbo polizia hamburger hamburger piano piano palla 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 sempre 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 astuccio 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 in giro in giro in giro in giro verdura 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 tè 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 ghiaccio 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 restare fissare fissare palla sempre sempre astuccio astuccio in giro verdura tè tè restare restare fissare fissare la minestra la minestra la minestra marrone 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 una volta una volta una volta una volta scatola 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 pomeriggio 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 Foglio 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 Rosso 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 Male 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 Moneta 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 Fine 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 La minestra La minestra Marrone Marrone Una volta Una volta Scatola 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 Pomeriggio Pomeriggio Foglio Foglio Un Rosso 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 Vale male moneta moneta fine capire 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 dove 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 mossa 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 ufficio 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 studia data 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 pericoloso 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 zio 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 regina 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 a a a a a a capire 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 r Studia. Studia. Data. Data. Pericoloso. Pericoloso. Zio. Zio. Regina. Regina. A. A. Bere. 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 Biglietto. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Aroporto. Aeroporto. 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 Blu. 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 Erba. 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 Latte. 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 Maglione. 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 Giardino. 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 Delfino. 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 Bere. Bere. Biglione. Biglietto. Biglietto. Il giro. Il giro. Aeroporto. Aeroporto. Blu. blu erba erba latte latte maglione maglione giardino giardino delfino delfino borsa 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 pesante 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 rifiuto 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 sedia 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 a cadere a cadere a cadere a cadere a cadere carne venire venire gamba gamba vecchio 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 portare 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 costare portare e portare Sedia Accadere Accadere Carne Carne Venire Venire Gamba Gamba Vecchio Vecchio Portare Portare Giungla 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Contare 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 Partire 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 cartello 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 luce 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 spalla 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 radio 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 tetto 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 numero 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 giungla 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 i soldi i soldi contare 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 partire partire cartello cartello luce luce spalla spalla radio radio tetto tetto numero numero caffè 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 di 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 nube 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 camion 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 Zucchero, motore, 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 nuovo, nuovo, nuovo. Inchiostro, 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 importa, importa. Importa, caffè, caffè. Di, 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 nube, nube, camion, camion. Mangiare, mangiare, zucchero, zucchero, motore, motore. Nuovo, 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 inchiostro, inchiostro, importa, importa. Barca. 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 Volere. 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 Come. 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 Evidence. Ma. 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 capelli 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 stasera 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo molti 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 perdere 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 deve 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 barca barca volere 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 come come ma ma capelli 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 stasera stasera il prossimo il prossimo il prossimo molti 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 perdere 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 deve deve campo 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 pastello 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 Fragola Sporco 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 Aereo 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 Meravigliarsi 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 Madre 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 ciao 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 figlio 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 chiamata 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 campo campo pastello pastello fragola fragola sporco sporco aereo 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 meravigliarsi meravigliarsi madre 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 ciao ciao figlio figlio chiamato chiamata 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 affamato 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 buco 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 telecamera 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 soffitto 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 rumore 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 fratello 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 dopo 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 conservare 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 cappotto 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 Affamato Buco Telecamera Soffitto Rumore Fratello Dopo Dopo Conservare Conservare Cappotto Cappotto Stupido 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 Piscina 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 Crema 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 Aria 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 Solo Solo Escursioni a piedi Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Tempesta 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 Pratica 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 Gatto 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 Dio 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 Stupido Stupido Piscina Crema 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 Aria Solo Solo Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Tempesta Tempesta Pratica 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 fresco dolce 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 sud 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 silenzioso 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 roccia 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 patinare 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 bastone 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 BAMBOLA MAIALE MAIALE CHI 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 FRESCO DOLCE DOLCE SUD SUD SILENZIOSO ROCCIA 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 PATTINARE PATTINARE BASTONE BAMBOLA BAMBOLA MAIALE MAIALE CHI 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 MILE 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 DOLCE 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 NOME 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 DOLCE MORBIDO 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 RACCOGLIERE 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 SINISTRA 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 ascolta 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 copertina copertina mille mille svegliare svegliare trasportare trasportare nome nome guanto guanto morbido morbido raccogliere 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 sinistra sinistra ascolta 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 so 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 sillabare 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 esempio incontrare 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 pomodoro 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 indirizzo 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 lampada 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 malato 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 Ritorno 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 So Sillabare Sillabare Esempio Esempio Incontrare Incontrare Bene Bene Pomodoro Pomodoro Indirizzo Indirizzo Lampada Lampada Malato Malato Ritorno Ritorno Noi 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 Uva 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 Destra Destra Pulito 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 Ligna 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 Duccia Doccia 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 Succo. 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 Figlie. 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 Mondo. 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 Noi. Noi. Uva. Uva. Destra. Destra. Pulito. Pulito. Legna. Legna. Doccia. Doccia. Uso. Uso. Succo. Succo. Figlie. Figlie. Mondo. Mondo. grande Nel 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 Acquistare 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 Metà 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 Bicicletta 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 Tasca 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 Tamburo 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 Filma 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 Tubo Tubo Flessibile Pagina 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 Grande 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 Nel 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 Acquistare Acquistare Perfetto Alla Dio Nel Nel Nasci Il Nel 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 Tamburo Film Film Tubo flessibile Tubo flessibile Pagina Pagina Forchetta Parete Velocità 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 Braccio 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 Occupato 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 Spiagge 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 Bicchiere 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 Pronto Prima colazione Prima colazione Prima colazione Specchio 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 Forchetta Forchetta Parete Parete Velocità Velocità Braccio Braccio Occupato Spiaggia Bicchiere Pronto Pronto Prima colazione Prima colazione Specchio Specchio Ovest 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 Dispessore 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 Arrabbiato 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 Ricorda. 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 In. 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 Contento. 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 Impourito. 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 Lento. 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 Cuore. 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 Notte. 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 Ovest. Ovest. Dispessore. Dispessore. Arrabbiato. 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 Ricorda. Ricorda. In. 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 Cipруhan. In. Un. Un. N. Un. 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 Cuore Notte Notte Strada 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 Orecchio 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 Naso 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 Calzino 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 Debole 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 Questo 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 Vestito Casa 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 Vestito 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 Povero Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Strada Strada Orecchio Orecchio Naso Naso Calzino Calzino Debole Debole Questo Questo Casa Vestito Vestito Povero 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Rosa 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 In ritardo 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 Dipingere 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 stella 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 la neve la neve la neve la neve arrivo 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 sciopero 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 piace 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 vedere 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 angolo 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 rosa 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 in ritardo in ritardo dipingere dipingere stella stella la neve la neve arrivo sciopero piace vedere vedere angolo angolo piano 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 tigre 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 acqua acqua fortunato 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 disegnare tromologo disegnare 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 nastro nastro mezzo domanda tempo trova trova pieno pieno tigre acqua acqua fortunato fortunato disegnare disegnare nastro nastro mezzo mezzo domanda domanda tempo tempo trova trova rotolo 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 pianta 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 bandiera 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 oggi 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 minuto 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 tavola corso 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 simpatico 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 orologio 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 spiacente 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 rotolo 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 pianta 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 bandiera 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 Corso Corso Simpatico Simpatico Orologio Orologio Spiacente Musica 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 Conoscere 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 Guarda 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 Labro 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 Bella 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 Provare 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 Non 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 Vincere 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 Tazza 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 Musica Musica Conoscere Conoscere Classe Classe Guarda Labro Labro Bella Bella Provare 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 Non Non Vincere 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 Tazza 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 Piccola Piccolo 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 Nord Scrivi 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 Pochi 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 Arcobaleno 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 Lui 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 Collo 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 Punto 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 Problema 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Piccolo Piccolo Nord Nord Scrivi Scrivi Pochi Pochi Arcobaleno Arcobaleno Lui Lui Collo Collo Punto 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 Problema Problema Due volte Due volte Circe Tirare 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 impostato libro libro stanco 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 argento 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 lieto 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 aiuto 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 dizionario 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 tirare impostato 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 libro libro stanco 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 argento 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 donna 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 divertimento ridere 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 copia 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 bruno grido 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 Gomma per cancellare. Cittadina. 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 Genitore. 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 Abiti. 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 Sabbia. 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 Cucina. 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 Divertimento. Divertimento. Ridere. Ridere. Copia. Copia. Grido. Grido. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Cittadina. Cittadina. Genitore. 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 Abiti. Abiti. Sabbia. Sabbia. Cucina. Cucina. Città. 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 Formaggio. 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 Sia. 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 Albero. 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 albero bottiglia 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 insegnare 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 biblioteca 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 bisogno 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 posta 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 essere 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 città città formaggio formaggio sia sia albero albero bottiglia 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 insegnare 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 biblioteca biblioteca bisogno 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 posta posta essere essere pulsante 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 ragazzo sì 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 ora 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 lezione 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 sorella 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 strano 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 gratuito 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 bruciare pioggia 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 pulsante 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 ragazzo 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 sì sì ragazzo e da euro Strano Gratuito Gratuito Bruciare Bruciare Pioggia Pioggia Centinaio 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 Villaggio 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 Pollo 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 Scusa Scusa Tulipano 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 fermare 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 fa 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 muta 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 ogni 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 triste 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 centinaio centinaio villaggio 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 pollo pollo scusa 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 tulipano tulipano fermare fermare ma ma Mucca Mucca Oni Oni Triste Triste Padre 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 Bianca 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 Camicia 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 Pazzo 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 Adesso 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 Chiesa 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 su qui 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 immagine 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 Padre Padre Bianca Bianca Camicia Pazzo Pazzo Adesso Adesso Prima Prima Chiesa Chiesa Su Su Qui Qui Immagine Immagine Passaggio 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 Scimmia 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 Il Il Basso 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 Re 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 Centro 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 Le Re Our fatto pure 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 stretto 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 passaggio passaggio scimmia scimmia il il basso basso re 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 centro centro poco poco fatto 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 pure pure stretto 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 presto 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 cosa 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 cena cosa eccellente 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 ma matto unico dico cattolo marito io o cosa? cosa? sole sole pantaloni? pantaloni cena cena grigio grigio eccellente eccellente morto morto violino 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 viso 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 facile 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 nave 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 tempore super meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Pelloncino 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 Diapositiva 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 Nascondere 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 Dollaro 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 Scemo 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 Violino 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 Viso Viso Facile Facile Nave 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Pelloncino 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 Diapositiva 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 Nascondere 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 compagna di classe compagna di classe appartamento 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 animata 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 Fra, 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 fra. Calendario. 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 Ginocchio. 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 Stagione. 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 Ombrello. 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 Cielo. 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 Pagmimento. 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 Compagna di classe. Compagna di classe. Apst. Appartamento. Circe. Apartamento. Cielo. Cielo. Pagmimento. мож'. Calendario. Ginocchio. Ginocchio. Stagione. Stagione. Ombrello. Ombrello. Cielo. Cielo. Parimento. Parimento. Giù. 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 Sognare. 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 Seguire. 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 Mostrare. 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 Uccidere. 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 Parola. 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 Lavoro. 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 Compleanno. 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 Sognare, giù, giù, sognare, sognare, seguire, seguire, mostrare, mostrare, uccidere, uccidere, parola, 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 parola. Bocca Compleanno Compleanno Vapore Vapore Scorso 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 Solito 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 Cucinare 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 Età Età Cucinare Cucinare Ciotola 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 Cucinare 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 Vito. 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 Scorso. Scorso. Solito. Solito. Cucinare. Cucinare. Età. Età. Modo. Modo. Ciotola. Ciotola. Burro. Burro. Torta. Torta. Persone. Persone. Dito. Dito. Autunno. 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 Banana. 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 Con. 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 Scarba. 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 Aala. Ala. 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 Dente. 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 comporre volare notare sotto sotto con scarpa ala ala dente comporre comporre volare volare notare notare sotto sotto corto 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 penna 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 presto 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 rompere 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 buio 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 sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere cura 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 isot so introdurre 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 come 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 notizia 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 corto corto penna penna presto presto rompere rompere buio sorriso sorridere sorriso sorridere cura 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 introdurre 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 come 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 notizia notizia televisione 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 pasto storia storia quando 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 ponte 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 hanno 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 dire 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 bagno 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 pace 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 corpo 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 televisione televisione pace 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 gamino storia quando ponte ponte anno dire bagno pace corpo corpo sedersi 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 spingere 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 marzo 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 verde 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 panchina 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 lontano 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità lontano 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 s chaos calcina τανat lontano bello in profondità il marzo lontano Verde Panchina Lontano Lontano In profondità In profondità Vivere Vivere Fino a Fino a All'uno All'uno Coltello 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 Chiuso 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 Odore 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 Pagare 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 Giro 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 Fiore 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 Ottenere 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 Eccitare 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 Cantare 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 supermercato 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 coltello coltello chiuso odore pagare giro giro fiore fiore ottenere ottenere eccitare eccitare cantare supermercato supermercato per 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 superiore insalata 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 trascorrere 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 forma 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 mattina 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 fumo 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 per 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 danza danza riposo riposo insieme insieme superiore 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 insalata insalata trascorrere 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 forma trascorrere forma mattina mattina Fumo Fumo Viaggio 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 Cavallo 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 Parco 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 Uavo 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 Servizio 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 Appena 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 Al di sopra di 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 Patata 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 squillare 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 diario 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 viaggio viaggio cavallo parco parco uovo uovo servizio servizio appena appena al di sopra di al di sopra di patata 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 squillare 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 diario diario orso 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 quale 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 cerchio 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 Guidare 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 Foglia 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 Pera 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 Davanti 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 Pezzo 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 Tenda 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 Indietro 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 Orso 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 Quale Quale Cerchio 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 Guidare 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 Foglia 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 Davanti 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 Pezzo Stazione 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 Scrivonia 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 Stufa Stufa Aspettare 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 Sala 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 Elenco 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 Fuoco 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 Scuola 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 Indossare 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 Est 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 Stazione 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 Scrivonia Scrivonia Stufa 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 Aspettare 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 Elenco Elenco Fuoco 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 indossare indossare est est alto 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 leggere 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 ragazza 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 chiedere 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 a partire dal a partire dal a partire dal atto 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 Dormire? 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 Candela. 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 Alto. Alto. Leggere. Leggere. Ragazza. Ragazza. Chiedere. Chiedere. A partire dal. A partire dal. Atto. Atto. Dovere. Dovere. Banca. Banca. Dormire. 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 Candela. Candela. Genere. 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 frutta ripetere ripetere nero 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 famoso interruttore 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 imparare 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 quello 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 saltare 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 genere gener frutta frutta ripetere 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 nero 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 imparare quello saltare grasso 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 lungo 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 cucchiaio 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 domani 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 cravatta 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 vacanza vacanza battere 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 letto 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 inviare manifesto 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 sen grazie il versetto il bel dopo ma tim il iembre cravatta vacanza battere battere letto inviare manifesto se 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 esercizio esercizio potrebbe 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 fritta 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 pietra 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 abbastanza abbastanza alcuni alcuni aperto aperto fiume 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 metro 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 e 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 trit t fritta fritta pietra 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 pajo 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 asciutto asciutto bacchette pecora pecora spesso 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 matita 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 qualunque fino treno giallo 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 paio asciutto asciutto bacchette bacchette pecora spesso spesso matita matita qualunque qualunque fino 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 treno treno giallo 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 leone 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 inverno inverno francobollo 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 finestra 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 cassetta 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 dietro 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 a dietro a dietro a camminare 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 freddo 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 bellissimo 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 leone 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 veloce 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 inverno inverno francobollo finestra cassetta cassetta dietro a dietro a camminare camminare freddo freddo squadra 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 tu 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 bagnato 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 mercato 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 accanto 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 Arrendere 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 Turno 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 Lago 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 Lei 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 Raccontare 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 squadra squadra tu tu bagnato bagnato mercato mercato accanto accanto rendere rendere turno turno lago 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 lei raccontare raccontare signora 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 calcio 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 caldo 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 mela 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 e e e e e ranzo razzo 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 punto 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 caldo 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 e razzo estate estate punto punto isola isola uccello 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 linea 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 infermiera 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 catturare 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 Memorizzare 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 Vuoto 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 Toccare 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 Opportunità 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 Pesce Fare Uccello Uccello Linea Linea Infermiera Infermiera Catturare Catturare Memorizzare Memorizzare Vuoto Vuoto Toccare Toccare Opportunità Opportunità Pesce Pesce Fare Fare Piangere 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 Madro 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 Taglia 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 Godere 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 Campana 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 Questa Costruire Construire Costruire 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 Sera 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 Lavaggio Famiglia Famiglia Piangere Magro Taglia Taglia Godere Godere Sbagliato Sbagliato Campana Campana Costruire Costruire Sera Sera Lavaggio Lavaggio Famiglia Famiglia Autobus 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 Giocare Giocare Tra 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 Gallina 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 Lettera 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 oro maniglia sale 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 così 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 aderire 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 tra tra gallina gallina lettera lettera oro oro maniglia maniglia sale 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 così così aderire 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 correre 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 dritto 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 tiro tiro mai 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 passo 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 l'uomo luminosa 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 culpire colpire colpire scalso sicuro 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 correre correre dritto dritto tiro tiro mai mai passo passo posto luminosa luminosa pane pane colpire colpire sicuro sicuro pensare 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 camera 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 righello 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 montagna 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 stampare cestino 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 stesso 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 sentire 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 chitarra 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 piatto pensare pensare camera camera righello righello montagna montagna stampare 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 cestino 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 stesso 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 sentire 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 chitarra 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 largo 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 menzogna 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 negozio negozio posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere avere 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 guerra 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 occhio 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 vendere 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 nazione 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 primavera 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 largo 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 menzogna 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 negozio negozio posto sedere posto sedere i d'oro pesi americidden n Axche en OCCIO VENDERE NAZIONE PRIMAVERA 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 Grazie.